5, 4, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 3, 2, 1, vai Gabriele, accenno sinistro, in destra 3, e sinistra 3 sì, sinistra 3 sì, 100 vai, al bidone destra 4, 100 vai, al bidone destra 4, per sinistra 5 sì, sta a destra, salta dritto, doppia, sinistra 5 sì, sta a destra, salta dritto, doppia, doppia, al cartello destra 3, destra 3, attenzione accenno sinistro, subito destra 2 sale, 2 sale, in sinistra 3 lunga gira, sinistra 3 lunga gira, lunga gira, per destra 3, per destra 3, 20, destra 2 gira, 20, destra 2 gira, sinistra 2, 50, sinistra 2, 50, molta attenzione, sinistra 2, sinistra 2, 150 a vista, alla casa, attenzione, scicanna entra a destra, 50, entra a destra, 50, accenno sinistro, sconnesso, destra 5, tutta sconnessa, 50, attenzione al cartello, entra, scicanna sinistra, 100, accenno sinistro, 100, al cartello destra 5, al cartello destra 5, molta attenzione al video, destra 2, scende, taglia sporchissima, per sinistra 3, per sinistra 3, e destra 3, sinistra 3, destra 3, Arel sinistra 3 in meno, sinistra 3 in meno, dosso, 100, scende, molta attenzione, destra 2 gira, destra 2 gira, per sinistra 2, per sinistra 2, per sinistra 2, per sinistra 2, 20, stai sinistro, Arel, destra 3 apre, 3 apre, 50, accenno sinistro, 20, al cartello destra 3, destra 3, per destra 3 in meno, destra 3 in meno, subito, sinistra 3, vai lunga, sinistra 3, vai lunga, 50, Arel, attenzione, sinistra 2, sconnessa, sinistra 2, sconnessa, per destra 4 vai, per destra 4 vai, 30, accenno destro, sconnesso, stai sinistro, destra 3, per molta attenzione, destra 3, per molta attenzione, sinistra 2 in meno, 2 meno, Appaletti ritarda, destra 3, doppia su Ponte, destra 3, doppia su Ponte, 30, destra 4, 100 vai, 100 vai, a rosso, sinistra 2, sale, 2 sale, 30, destra 3, vai, 20, destra 3, destra 3, sale, destra 3, sale, insomma, destra 3, sale, 30, sinistra 3, gira, che hai fatto? eh? Non va più? destra 2, sale, 100, cambia Gabriele, al cartello sinistra 2, sale, sinistra 2, sale, 50, Arei, destra 3, si illunga, Arei, destra 3, si illunga, per sinistra 4, si, per sinistra 4, si, al bidone, stai destro, al bidone, stai destro, per destra 3, subito, sinistra 2, salta in discesa, sinistra 2, salta in discesa, destra 4, 30, al cartello, sinistra 2, chiude, 30, al cartello, sinistra 2, chiude, sinistra 2, chiude, 20, destra 3, destra 3, 20, su Ponte, destra 2, lunga, chiude, si è buvato? non lo so, destra 2, lunga, chiude, sinistra 3, per accenno destro, accenno destro, e sinistra 3, sinistra 3, destra 3, si è sconnessa, accenno destro, 200, 200, al cartello, stacca, sinistra 2, lunga, scivola, sinistra 2, lunga, scivola, eh? l'acqua è sempre uguale? si, lo so, vai, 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 stai sinistro, destra 3, lunga, buon, ma che hai fatto, prima? eh? oh, oddio oh, oddio